Salve ragazzi, sono felice di rivedervi qui con me alle filastrocche del gatto Tom. Oggi il nostro amico Tom ci reciterà la filastrocca, la toletta mattutina. Ascoltate e buon divertimento! Il gattino, come detto, fa toletta sulla soglia. Lisce i maffi, lava il musetto, con gioioso e buona voglia. Ma che piacere sopra fino, fa toletta al mattino. Con delizia l'uccellino, piruetta e poi si ambolla nella fresca bacinella. Si risciacqua e poi si scrolla. Dolci fa le serenate, con le sue ali profumate. L'ala troccolo poi sul fiume. Guassa, sguassa, sagita e si liscia in fine piume. Con attenzione un poco buffa, felice nel godere di quell'umido piacere. Pure il gallo nel pollaio, nella vasca, si risciacqua. La morale, cari amici, è per tutti un gusto gaio di sguazzare un po' nell'acqua. Per lavarsi, solo il pesce, for dall'acqua un poco esce. Spero che la filastrocca vi sia piaciuta. Vi aspetto alla prossima filastrocca del vostro amico Tom. A presto, ciao! Ciao! Ciao!